E allora non c'erano il passaporto c'era la testa di frontiera e si guardava il contrabando se passavano se non passavano e il contrabando c'era, loro guardavano ma anche noi Mi è capitato di prendere come nome d'arte Desfros, Van Desfros Nei posti dove abbiamo costruito il nostro abitare e il nostro stesso vivere, strade, palazzi, fabbriche Tante volte perfino un albero, perfino una farfalla possono sembrare degli ospiti strani Anche la polvere ha il suo canto Poi la fatica, il lavoro, anche loro devono fare i conti con la ruggine E questo uomo, uomo di terra La fatica è portare su la slitta La slitta pesava sempre quei 15-20 kg E bisogna portare la sua spalla Se questa strada, se questa strada La curva al giacenna, la curva al su E questa strada che la rampega I bei calcetti di nylon che potevo mai avere in tende guerra O c'ho invidiato quelli lì E ramze, ramze, ramza La tournacala sera Sul giallo presumata Com'è che li chiamate voi? Diabolik Che? Diabolik Diabolik I scungire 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 Come figli Raccolti in braccio Da questa nave Che non sa par Che non sa par